È stata una partecipazione al di sopra delle aspettative quella che al Teatro Comunale di Vicenza ha visto arrivare cacciatori da tutto il Veneto, pieni i 1500 posti disponibili tra la platea del teatro e una seconda sala allestita per l'occasione in videoconferenza. In molti sono dovuti rimanere fuori ad ascoltare gli interventi dell'Assemblea Pubblica sulle prospettive della caccia in Veneto attraverso gli altoparlanti montati all'esterno del Comunale. L'incontro è stata l'occasione per discutere i problemi di una categoria che rivendica il proprio peso e il proprio ruolo nella gestione del patrimonio faunistico e naturalistico regionale. È un settore vivo non solo per gli appassionati che chiedono giustamente di poter esercitare la loro passione nel rispetto delle direttive comunitarie e nel rispetto delle normative nazionali e regionali, ma a qui attorno ci sono posti di lavoro, c'è economia. Noi rappresentiamo l'eccellenza a livello mondiale per quanto riguarda le armi sportive, questa eccellenza che viene apprezzata più in giro per il mondo che noi in Italia. Quindi vogliamo far capire alle istituzioni che c'è un mondo vivo dietro la caccia, la corretta gestione del patrimonio faunistico, e questo mondo chiede di poter avere delle certezze. L'Assemblea è stata anche occasione per illustrare le iniziative che la Regione intende mettere in atto nei prossimi anni per i praticanti l'attività venatoria. Noi stiamo portando avanti molte iniziative, stiamo ristrutturando quello che è il piano faunistico venatorio e quindi che sarà presto in commissione regionale per le osservazioni. Stiamo portando avanti il nuovo calendario, abbiamo chiesto anche delle deroghe per alcune specie importanti come lo storno, la torta del collare e altre, e naturalmente stiamo portando avanti anche la rivisitazione del tesserino per renderlo meno burocratico e più leggibile e più comprensibile a tutti i cacciatori.